Quella sera The Strand era completamente deserta. Il cielo era di un rosso ambrato. Si vedeva da lontano il sole che scendeva lentamente fino a scomparire. Vieni spesso qui. Solo se voglio un po' di pace e rilassarmi senza la presenza di qualcuno. Quaggiù si sta tranquilli. Sei sempre sicuro che passano giusto quattro cani e quattro gatti. Seguì un lungo silenzio. Nessuno di loro sapeva come continuare quella conversazione. La ragazza pensò a tutt'altro mentre guardava il tramonto davanti a sé. Poi sentì Bruno cantare sottovoce. Il modo in cui gli alti e i bassi entravano e uscivano dalle sue orecchie era unico. Un'emozione travolgente che le fece battere il cuore. L'hai scritta tu, vero? Sì, mentre stavo seduto sul divano a non fare niente. Quindi non scrivi solo canzoni d'amore? Anche se parlano di stupidaggini fanno parte di me. Poco mi importa dei gremi o di qualsiasi altro premio. Voglio solo arrivare al cuore delle persone scrivendo canzoni sincere. Che non parlino soltanto d'amore e sentimentalismo. Credevo che le celebrità in generale ambissero solo ai dischi di platino, ai Golden Globe o all'Oscar. La maggior parte delle stelle della musica si vede costretta a seguire le mode del momento. Le persone si stupiscono dei cambiamenti e rimangono spesso deluse da ciò. Quando ti affezioni a un qualsiasi artista, che sia io o qualcun altro, molto spesso lo vedrai cambiare fino a non riconoscerlo più. I fan sono e saranno sempre i primi a notare i cambiamenti del loro idolo. E tante volte non viene accettato. Pensi che capiterà anche a te? Chi può dirlo? Le occasioni sono imprevedibili. Ma se dovesse succedere, sappi che non cambierò neanche una parte di me stesso. E questo da dove esce fuori? Non è niente di particolare. Canto solo quando nessuno mi vede. Non sono adatta a cantare in pubblico, sono troppo ostonata. Ti sei sentita? Hai una voce così soave. Non posso credere che tu abbia sottovalutato questo tuo pregio. Preferisco farlo da sola. Non voglio essere sottoposta al giudizio degli altri. Devo proprio dirtelo. Sei un talento sprecato. Me lo dicono tutti, ma io voglio poter essere un esempio per le future generazioni e rendere il mondo un posto migliore per tutti. Anche tu sogni in grande. Proprio come me. Vedi, abbiamo più cose in comune io e te che due cani della stessa razza. Non è una bella cosa. Sì, sì, lo è, ma è impossibile che non ci sia una cosa che ci differenzi. A parte i vestiti e i gusti musicali? Beh, grazie a Dio, almeno su quello siamo diversi. Comunque, vorrei poter scrivere quello che hai cantato poco fa. Al resto ci penserò io. Davvero, vuoi... Vuoi scrivere una canzone con me? Nessuno verrà a saperlo. E visto che non vuoi essere famosa, dirò che l'ho scritta io. Complimenti, così ti prenderai tutti i meriti. Come li ho sempre presi. Che facciata! Jean l'ignorò e si incamminò verso la parte opposta, notando con la coda dell'occhio che la stava seguendo. Non vuoi proprio darmi il permesso di scrivere quella canzone? Perché dovrei farlo se poi tutti si congratulano con te per una cosa che non hai fatto? Hai detto che non vuoi ambire alla celebrità. Sì, ma non voglio essere la tua personale songwriter. Non mi serve, ho più fantasia di Tolkien. Allora puoi benissimo scriverla da solo. Bruno si avvicinò da dietro e la afferò per i fianchi per poi prenderla in braccio. La ragazza agitò le gambe cercando di sfuggire alla sua presa. Che fai? Mettimi giù! Lo farò solo se scriverai la canzone con me. Sei fuori di testa! Lo so. Sono così fuori di testa che non basterebbe neanche una camicia di forza per fermarmi. Gina riuscì a sentire il calore del suo petto contro di sé. Rilassante ed eccitante allo stesso tempo. Ebbe l'istinto di appoggiare la testa sulla sua spalla ma si trattenne. Che vogliamo fare, signorina? E va bene. Scriverò questa stupida canzone con te.